Sono Lorini del Service Frigo. Allora, finita una partita assolutamente combattuta, 3-2, ma bella davvero la partita. Sì, purtroppo abbiamo preso gol sul rimpallo negli ultimi 5 minuti alla fine. Sì, era alla fine. Secondo me un po' un pareggio era più giusto. Nel primo tempo avete risposto il vantaggio di loro e poi avete subito gol, forse il momento migliore vostro. Sono errori della difesa su un calcio d'angolo, penso. Nella ripresa poi è arrivato un pareggio eccezionale, ha fatto un grandissimo gol. Per il ritorno che partita ti aspetta? Dura, da vincere. Perfetto, allora, grazie capitano Service. Eccoci invece con Luigi Monzitta del Service Frigo. Allora, una sconfitta 3-2, però sicuramente una grande partita da parte vostra. Beh sì, non mi nascondo, abbiamo fatto una grande partita, penso che comunque tutti l'abbiamo vista. Abbiamo preso 3 gol frutto di inesperienza, no, ma insomma abbastanza occasionali. Io sono abbastanza contento e fiducioso, poi può succedere comunque di tutto, non è detto che non si vincano, perché abbiamo fatto una partita buona. Mi ricordo l'anno scorso che facemmo 1-1 con Gavena e poi abbiamo perso 4-1, 6-0 dopo 25 minuti, però sono abbastanza contento. Ecco, nel primo tempo forse dopo l'1-1 che avete mostrato anche di avere buone manovre offensive così, è mancato forse la cattiveria di ripassare in vantaggio? No, un po' di lucidità magari nei 16 metri finali. No, secondo me no. Più che la lucidità, anche un attimo di fortuna, penso alla parata di Bigalli sul 2-2. È chiaro che per far gol a loro, che hanno preso 9 gol in tutto il campionato, devi fare delle cose belle, perché se non le fai i gol non te lo fanno fare. Però diciamo, ho visto comunque la mia squadra presente, che non buttava via mai la palla, e forse l'unico modo per giocare contro una squadra di questa caratura è la possibilità di giocare più velocemente di loro. Al ritorno pensi qualche mossa, cambiare qualche cosa? Beh, vediamo anche come stai giocando partite così intense a poca distanza, a poco tempo a disposizione, non è facilissimo poter trovare comunque 11 come oggi pronti per la prossima partita. Tendenzialmente se potessi non cambierei niente, insomma. Comunque insomma, il Service Frigo ha anche una buona rosa nella ripresa, ti sei messo a togliere davanti Pocio, Benedettino, mettendo altri 2 attaccanti Merviani e Gianchecchi, quindi sì, no, ma poi avevo altri 2 ragazzi in panchina che possono giocare tranquillamente. Non mi nascondo, io ci credo, non me ne voglio l'amico Galano, ma io ci credo, perché come giocano non abbiamo, loro sono meglio. Parliamoci chiaro, come squadra forse hanno, senza forse, hanno qualcosa in più, però se giochiamo con questa intensità molto probabilmente li possiamo mettere in difficoltà. È chiaro che magari loro hanno fatto la peggio partita dell'anno, questo non lo possiamo sapere. Per quello che ho visto io oggi io ci credo. Perfetto, grazie anche a Luigi, in bocca al lupo. Eccoci con Francesco Pagli del Lazzaretto, colui che ha deciso questa gara di andata, proprio nel finale ha trovato l'angolino basso, perché è stata una partita che vi aspettavate così dura? Sì, ci aspettavamo così dura perché noi veniamo da non aver giocato per 15 giorni, quindi loro hanno giocato la settimana scorsa, quindi erano più abituati di noi. Noi non sapevamo bene che squadra fosse, quindi si è giocato un po' all'inizio un po' titubanti. Poi abbiamo fatto gol e nonostante l'abbiamo ripreso siamo arrivati bene in fondo al primo tempo. Nel secondo tempo hanno trovato un grandissimo gol loro, individuale, e comunque ce l'abbiamo fatta a portarlo in fondo. Perfetto, grazie anche a Francesco. Qui con Vieri del Lazzaretto, è arrivata alla fine di una partita molto dura, vi hanno messo alla prova. Bella squadra, rocciosi. Noi abbiamo avuto un ritmo un po' lento il primo tempo e chiaramente giocando a un ritmo un po' più sul suo ci hanno messo molto in difficoltà. Hanno trovato 2 gol bellissimi, specialmente il secondo, merito a loro, bella squadra, ci hanno messo in difficoltà. Abbiamo avuto la fortuna di non mollare, di pressare, di tenerli lì, alla fine ce l'abbiamo fatta, il ritorno sarà dura, molto duro. Ecco, alla fine forse ha vinto anche un po' la vostra esperienza, perché loro magari forse hanno corso anche un po' di più, avevano più fisico, però voi nei momenti importanti ci siete stati. Sì, diciamo che non abbiamo mollato e questo è vecchio.
abbiamo tenuto un ritmo un po' più alto, loro diciamo a questo tempo sono un po' calati e noi siamo venuti un pochino su. Comunque onore veramente Service Frigo, veramente bella. Non me l'aspettavo sinceramente, non me l'aspettavo. Il ritorno sarà un'altra bella gara? Il ritorno sarà dura perché loro ci attaccheranno, ci presseranno. Noi aspetteremo e vediamo un po' di raggiungere questa semifinale e che migliore. Ciao ragazzi. Grazie. Eccoci, una Lano Gallegano del Lazzaretto, alla fine avete portato a casa una vittoria in una gara che sembrava quasi stregata, 2 volte in vantaggio, 2 volte raggiunti. Sono una buona squadra loro. Una buona squadra che riesce ancora sotto l'aspetto atletico a tenerci testa e quindi si ha delle difficoltà nel ripartire, si ha delle difficoltà legate più che altro alla condizione del momento, perché poi dopo in tutti i 2 tempi, i primi 20 minuti sono loro che hanno avuto la supremazia fisica e di conseguenza anche ci hanno fatto male, e dopo però sono calati, siamo venuti fuori noi, logicamente giocando palla a terra, cosa che io ho detto ma non è facile. Il campo bellissimo, ma sicuramente strano. Cioè non siamo abituati a questo campo qui, la palla scappava, i ragazzi si sono lamentati di questo, si sono lamentati. Avete trovato tra l'altro nel primo tempo poi il gol forse nel momento migliore loro e nella ripresa poi quasi alla fine quando poi diventa impossibile recuperare. Sì, indubbiamente, però io sono contento del fatto che siamo riusciti a creare, oltre a questi 3 gol, siamo riusciti a creare almeno altre 3 o 4 palle gol vere, cioè importanti, che poi magari abbiamo sbagliato, però sono soddisfatto di quello. C'è stata un'incisività da parte degli attaccanti che ultimamente magari non si era vista. Certo, perfetto, grazie ancora alla Calabria. Grazie a voi. Vai. Ecco i nostri 2 opinionisti per le fasi finali, José ormai lo conosce tutti, anche naturalmente Murigno, allenatore dell'SG, che purtroppo non è protagonista diretto, però spettatore sì. Allora, chiediamo a tutte e 2, parte José e poi Murigno, un giudizio su queste 4 gare di andata. Che mi è sembrato? Le 4 gare di andata hanno visto le favorite vincere, quindi sono un passo avanti per la gara di ritorno. Stasera abbiamo visto il Lazzaretto di misura sul Service Frigo, partita abbastanza equilibrata, poteva finire anche in parità, comunque Lazzaretto favorito per il ritorno. Quella prima Scalese ormai giochi the hand, finiti, passato contro 4-0 facile con Montalbano Sesa, non credevo però la Scalese era la grande favorita. E ieri abbiamo avuto la vittoria Gavena 1-0, piacere molte polemiche, però Gavena io penso sempre sia la squadra da battere anche quest'anno, come ho già detto un mese fa in trasmissione. E l'altra partita ha visto il Bassa 4-2 su un buon Carrai, però Bassa tantino superiore si sapeva. Quindi le mie semifinali di un mese fa in trasmissione, vediamo un po', scongiuri, ma saranno probabilmente confermate. Andrea, dopo questa analisi, te che partita hai visto? Qualche sorpresa? È andato tutto come deve andare? No, però secondo me sono partite ancora tutte aperte, a parte Scalese con la Sesa, purtroppo lì si è spianata subito la strada bene per la Scalese. Finalmente la Scalese ce la fa a passare un turno alle fasi finali. Scalese è un'ottima squadra quest'anno, hanno una convinzione superiore secondo me agli altri anni e comunque giocano bene. E di sicuro, cioè, i valori sono quelli, però insomma poi il resto, quelle altre 3 sono tutte aperte, compreso Bassa Carrai. Secondo me sono è una partita ancora aperta, perché sostituire un ometto niente non sarà facile per il ritorno. Infatti e comunque ai Carrai rientreranno 3 giocatori abbastanza importanti, quindi insomma sono partite ancora da vedere. Dei ritorni in cui ancora può succedere? Sì, certamente. Ci sbilanciamo le semifinali, José l'ha già fatto per Andrea? Secondo me sì, penso anch'io. Comunque Bassa Gavena probabilmente hanno qualcosa in più, e di qua oltre alla Scalese il Lazzaretto dovrà sudare parecchio per passare, anche se ha un leggero vantaggio, però comunque la Service ha una rosa abbastanza completa. Perfetto, grazie anche ai nostri opinionisti. Salutissimo a tutti.